Vita mia, vita mia, mia antichissima vita, mio primo vuoto mar richiuso, mio primo amore infirmato, sei dovuta ritornare, ho dovuto riconoscere ciò che la vita ha dato di migliore, quando due corpi gioiscono nella loro felicità e si uniscono e rinascono senza fine, benvenuto totalmente dipendente, conosco il tremito dell'essere, l'esitazione a sparire, il sole che colpisce il limitare e l'amore in cui tutto è facile, in cui tutto è dato nell'attimo, esiste in mezzo al tempo la possibilità di un'isola.